L'estate ti fa sentire più giovane, ma non ti aiuta a sembrarlo. Sole, vento, mare inaridiscono la pelle e le piccole rughe del viso si vedono di più. Per questo, appena rientro, mi concedo un po' di oil o volats in più. È fresco, non è grasso, viene assorbito rapidamente e restituisce alla pelle fluidi che l'estate porta via, rendendola morbida. Non lasciare che l'estate ti dia più anni di quelli che hai. Oil o volats può aiutarti a sembrare più giovane anche in estate.